Questo è il nostro agriturismo che tra esattamente 12 giorni riapriremo al pubblico. Prima di poter accogliere gli ospiti però abbiamo moltissimi lavori da fare, tra i quali potare tutte le siepi e gli alberi, tagliare l'erba dei giardini, spostare una pianta con l'escavatore, pulire l'intero piazzale con l'idropulitrice e aprire la piscina. Però prima devo fare un importante unboxing che mi aiuterà a registrare meglio questo video. Ringrazio Insta360 che sponsorizza questo video e mi ha inviato il loro nuovo Flow 2 Pro. Potente! Questo è il supporto magnetico. Adesso lo sto abbinando, dato che... Ah, già fatto. Velocissimo stavolta. Devo andare a fare dei lavori un bel po' movimentati e per registrarli quindi utilizzerò questo e la Ace Pro 2. Partiamo. Uno dei primi attrezzi che mi servirà quindi è il tagliasiepi e solo successivamente invece tornerò a prendere il trattorino tagliaerba. Devo prendere le batterie, devo metterla qua. Ok, funziona, andiamo a fare il primo lavoro. Che bello che è avere l'attrezzo che ti segue. Partirei da qui, poi per la parte superiore invece bisogna andare a prendere la scala per forza. La parte bassa della pianta riesco ad arrivarci tranquillamente, invece per la parte da sopra devo andare a prendere anche una scala. Devo stare attento perché questo è l'albero proprio all'entrata dell'agriturismo. Più di così non ci arrivo, quindi adesso devo andare a prendere la scala per forza. Intanto qui ho iniziato a lavorare anche il padre con la forbice elettrica per una potatura più dettagliata. Speriamo di riuscire a finire tutto entro la giornata di oggi, ma ho qualche dubbio. Ecco, adesso come al solito io non riesco a trovare le cose, nel senso che sto cercando la scala che ha una piccola parte superiore gialla dove ci si può appoggiare. Questa non va bene, ad esempio, perché non riesco mica ad appoggiarmi alla pianta. Qua non c'è da nessuna parte, non saprei proprio. Ho scoperto dov'è la scala, l'ha lasciata mio fratello vicino al campeggio, quindi adesso devo andare a prenderla con l'ape. Comunque sto treppiede qua è molto potente perché basta solo chiuderlo, spegnerlo, attaccare il cellulare e questo lo posso mettere anche in tasca. Sta benissimo. In pratica è un selfie stick treppiede power bank, tutto in uno e ha 10 ore di autonomia. Non si accende l'app, ma perché? Ok, super power. Dovrebbe essere qui dentro la scala, mi ha detto. Eccola qua. Trovata. La posiziono proprio qua vicino, più vicino possibile in modo da arrivare anche sopra. Ok dai, mi sembra venuto abbastanza bene. Gli ho dato una bella forma ovale. Mamma mia, ho fatto solo una pianta, ho già caldo. Tra l'altro per registrare questo video qua sto usando il microfono di Insta360. Si dovrebbe sentire abbastanza bene, credo. Intanto guardate qua mio padre quanto sta tagliando. Ah, che hai tagliato troppo qua. Dopo c'è tutto spoglio qua davanti all'agriturismo. Questa è l'entrata del parcheggio dell'agriturismo e come potete vedere qui c'è tantissimo rosmarino che è cresciuto un sacco. Adesso lo devo potare. È anche difficile decidere quanto tagliarlo perché è veramente cresciuto tantissimo e se lo taglio troppo però rischio che all'interno ci sia tutta la parte secca e che sia brutto da vedere, insomma. E quindi non posso tagliarlo troppo. Credo di aver trovato la strategia corretta. Invece che utilizzare il tagliasiepi in questo senso, lo utilizzo sempre in modo parallelo al rosmarino perché altrimenti rischio di tagliarlo tutto squadrato. E adesso gli sto dando una bella forma tondeggiante. Tondeggiante! Guardate che bello che è diventato, la differenza tra prima e dopo. Come potete vedere qui forse ho tagliato leggermente troppo. Comunque dai, dopo dovrebbe ricrescere e tornare verde. Intanto mio fratello Lucas sta potando gli alberi qua sopra. Gli do il tagliasiepi. Io invece vado avanti a lavorare col trattorino tagliaerba. Ok, eccolo qui il trattorino tagliaerba. Comunque guardate che bello, con questo gimbal qua si può controllare direttamente la fotocamera dell'iPhone. Cioè questa non è l'applicazione
di Insta360. Allora, veloce recap per chi non ha mai visto questo trattorino qua, soprattutto per quelli non italiani che guardano i video da poco. Per accenderlo basta premere questo pulsante qua, la chiave vabbè era già dentro, e questo qua è il pulsante per azionare la lama che c'è sotto, e questo invece serve per scegliere l'altezza a cui tagliare l'erba. Mettiamola a 5, dai. E questo è il freno. Per muoverlo basta utilizzare le leve. Questo è lo scompartimento per le batterie. Allora, per prima cosa direi di tagliare il giardino che c'è qui di fronte. Perfetto, siamo pronti. Qua mettiamo la potenza al massimo e la velocità al minimo, perché come potete vedere ci sono diversi ostacoli. 3, 2, 1, si accende. Potete ogni tanto può prendere su qualche ramo di ulivo perché li abbiamo appena tagliati. Si formano queste montagnette di terra qua, non capisco cosa può essere, tipo se è una talpa, se è la terra che si comporta così. Sono stato costretto a fermarmi perché qui c'è la nostra auto in mezzo, quindi devo spostarla. Spostiamola indietro. L'altra auto è di una signora che andrà via a breve, quindi vabbè, intanto lì faccio il giro intorno. Mamma mia, mi ricordo quando ero piccolo, avevo il tagliaerba, quello a mano, a trazione. Ci mettevo tantissimo tempo a tagliare il giardino. Comunque adesso voglio provare a fare anche un esperimento. Infatti nell'applicazione di Insta360 c'è un tracciamento continuo con anche lo zoom che posso controllare con i gesti. Allora adesso lo voglio mettere alla prova e vedere se riesce a tenere il soggetto sempre in tracking anche con tutti questi alberi qua in mezzo. Iniziamo l'esperimento. In teoria per iniziare a registrare basta che faccio così, e ora sta registrando, e per iniziare il tracking basta che faccio così. Si è illuminato di verde sotto, vedete che sta lampeggiando di verde, si muove in base a dove vado io. In più utilizza anche lo zoom e quindi dovrebbe tenermi sempre sotto controllo, insomma. Vediamo se funziona anche in mezzo a questi alberi qua, sono molto curioso di vedere. Via! Vediamo se mi segue. Oh, mi sta seguendo, è incredibile! Guardate che roba! Cioè, fino qua in fondo mi prende. Super potente! Guardate come mi segue! Questo qua il bello è che può girare anche a 360 gradi senza fermarsi mai. Guardate che bel lavoretto, giardino tagliato perfettamente. Intanto qua il padre e Lucas hanno fatto proprio una bella pulizia. Adesso vado avanti a tagliare l'erba, poi ci sono altri due lavori importanti da fare. Il primo consiste ad andare a prendere due piante, perché come potete vedere qui c'è spoglio, e allora per coprire la parte delle camere dalla visuale del parcheggio andremo a prendere due piante da posizionare qui in questo spazio. Quando finirà di potare inoltre dovremo passare col soffiatore a tirar via tutte queste foglie qua da sotto le piante, e inoltre dovremo venire in questo giardino ad aprire la piscina. Siamo pronti per dare una bella pulita con il soffiatore. Dobbiamo tirare via tutte queste foglie. Guardate che roba! Cioè, una volta dovevo fare tutto a mano con i guanti e mettermi lì e pian pianino tirare via tutte le foglie. Adesso invece lo faccio velocissimamente col soffiatore. Questo è il prima e quello il dopo invece. Guardate che pulizia che fa. Pulito, adesso però bisogna iniziare a caricare tutti questi rami qua. Li carichiamo sul trattore e poi con il trattore li versiamo all'interno del carro. Ok, questa palata la svuota lo zio e poi io svuoterò quella successiva. Quante piante che sono state potate. Bisogna sempre stare attenti quando ci sono tutti sti rami perché è facilissimo perderli perché non stanno bene dentro la pala. Svuotamento in corso.
E adesso bisogna caricare tutti gli altri rami. Ma quanti ne ha potati il padre? Cioè, guardate che roba. Ce ne sono tantissimi. Andiamo a caricare le foglie e i rami. Pianino, avanziamo piano. Dovrei essere riuscito a prendere tutti i rami. Sempre difficile utilizzare la pala perché non vedi mai quando è piana e quando no. Ci vorrebbero tipo dei sensori che ti indicano questa cosa. Salire sul trattore e svuotare la pala piena di rami e foglie sul carro è sicuramente la parte più bella di questa lavorazione. Invece poi scendere e iniziare il caricamento a mano sulla pala è più lungo e faticoso. Dobbiamo però farlo finché non ci sarà il piazzale completamente libero. Pronto a svuotare? 3, 2, 1, giù! Si vuota! Tanto mio fratello è qua che sta pulendo bene con il soffiatore. Senza mani. Oh, ha che sporco tutto però. Mio padre invece sta tagliando ancora lì un po'. Stiamo andando a prendere i 2 oleandri da mettere davanti alle camere, dove appunto c'è un piccolo buco per dividere bene le camere dal parcheggio dell'agriturismo. Oleandri presi, devo piantarli. Sono da posizionare lì per coprire la visuale di questa camera che va sul parcheggio, e poi ovviamente tutte queste piante qua ricresceranno notevolmente durante l'estate. Quindi adesso spostiamo queste canne dell'irrigazione qui in modo da far spazio. Mettiamo dentro il primo oleandro, tiriamo via il vaso. Oleandri piantati. Adesso gli diamo un po' da bere in modo che le radici attecchiscano per bene al terreno. Ormai c'è quasi buio, quindi per fare i prossimi lavori aspettiamo un po' di tempo. Per me passeranno molte ore, invece per voi passerà solamente un secondo. Prima di andare a pulire il piazzale e aprire la piscina dobbiamo spostare questa pianta qua, perché come potete vedere è molto grande ed è in mezzo tra altre 2 piante giganti. Quindi adesso, anche grazie a Kevin che sta guidando l'escavatore, la sposteremo. Ci serve proprio un escavatore per questo lavoro. Ha già fatto un bel buco intorno alle radici e adesso pian piano bisognerà cercare di tirarla su con l'escavatore e trasportarla fino là. C'è già il buco pronto dove verrà inserita. È stata messa qua per prova, diciamo. Era una noce che aveva appena un germoglietto, proprio la noce in un campo. Quella lì l'abbiamo messa in un vasetto, io e Luca. Quando è diventata 60 cm di altezza nel vasetto l'abbiamo piantata qua. Guardate che pianta che è venuta fuori in una quindicina di anni. Con l'escavatore ha scavato un cerchio intorno alle radici della pianta. Ora, pian piano, deve avvicinarsi per collegarlo al tronco. Una volta legato per bene, alza l'albero per spostarlo nel buco che aveva preparato precedentemente. Bisogna buttare giù un po' di terra per coprire tutto il buco intorno alla radice. Stiamo bagnando la parte sotto alle radici in modo da far scendere bene la terra, perché non restano spazi d'aria sotto la pianta. Trasporto della pianta è riuscito, adesso passiamo al prossimo lavoro. Ci sono 3 cose da fare. Innanzitutto pulire completamente questo piazzale. Infatti, come potete vedere, dopo l'inverno si è sporcato tantissimo, soprattutto nella parte in fondo vicino alla siepe, e questo è importante perché qui faranno le colazioni i nostri ospiti. Poi dovremo venire in questo punto a posizionare un po' di piante grasse vicino all'entrata dell'agriturismo per abbellirlo un po'. Le metteremo lì vicino a questo muro. Prima però bisognerà anche spostare
questa trincia qui. E poi, come vi dicevo, alla fine apriremo anche la piscina. Dobbiamo cercare di finire tutto entro oggi, quindi non perdiamo altro tempo e iniziamo subito a lavorare, anche perché nei prossimi giorni potrebbe piovere. Accendiamo l'acqua, la corrente è già accesa, iniziamo a lavorare. Qui c'è questo vaso in mezzo che sporca sempre con tutta la terra. Ho finito la prima parte, quella più semplice, adesso inizia invece quella più impegnativa qua. Guardate quanto pulita diventa anche ad esempio questa stradina qui per andare alla piscina, cioè pulisce un sacco, cioè non ti sembra che ci sia tutto quello sporco lì, però col passare del tempo è normale che si formi. Oh, guardate che bella che è adesso la stradina. Mi sta saltando tutto lo sporco addosso, perché ovviamente l'autobloccante non è piano e quindi tutta l'acqua rimbalza e così anche lo sporco. Comunque guardate qui quanto è sporco, cioè ogni anno succede sta cosa, quando arrivo qua in fondo è sporchissimo davvero. Questa è la parte più sporca perché appunto ci sono queste siepi. Quest'anno provo a scrivere in inglese, non in italiano. Sono riuscito a scrivere con l'idropulitrice. Iscrivetevi al canale, dai che prima o poi arriviamo ai 200.000. Guardate che roba, sono tutto sporco. Adesso dobbiamo riempire tutto questo angolo di piante grasse per abbellire l'entrata dell'agriturismo. E finalmente poi ci mancherà solamente l'ultimo lavoro, ovvero la riapertura della piscina. Guardate quante sono da portare su. Questo è l'albero di Natale, dovrò spostare perché devo tirare fuori tutte queste qua. Iniziamo il trasporto. È sempre un bel lavoraccio sto qua. Dovremmo trovare una soluzione per far meno fatica, perché ogni volta d'inverno dobbiamo portarli giù e poi in primavera riportarli su. Lughetti li carichiamo qua sul bancale. Guarda quante tutte insieme invece che col trattore. Abbiamo continuato la lavorazione fin quando tutte le piante non sono state spostate dal garage sotterraneo all'entrata dell'agriturismo. Le abbiamo disposte a gruppetti e abbiamo tolto le foglie secche. Abbiamo portato su tutte quante le piante. Adesso finalmente è arrivato il momento di aprire la piscina. La prima cosa da fare prima di tirar via il telo è sicuramente spostare tutti questi sacchi di sabbia qua che servivano come pesi durante il periodo invernale, per evitare che il telo si sposti col vento e lo sporco entri all'interno dell'acqua. Intanto lo zio sta dando una pulita al telo nella parte superiore, in modo da tirar via il più possibile le foglie e evitare che sporchino insomma sia l'acqua all'interno sia il marciapiede e il giardino. Guardate quante se ne sono accumulate durante l'inverno. Finalmente siamo pronti ad aprire la piscina. 3, 2, 1, vai! Via! Olè! Tira perché tieni di acqua. È rimasta bella dentro, che roba! È azzurra come quando l'abbiamo chiusa in pratica. Guardate che bella che è l'acqua, proprio come quando l'abbiamo messa via. I giorni seguenti abbiamo iniziato a pulire tutta la parte intorno alla piscina. Abbiamo tolto e lavato la griglia che permette il filtraggio dell'acqua. Siamo passati con l'idropulitrice intorno a tutto il marciapiede, dove posizioneremo sdrai e ombrelloni. Abbiamo inoltre raccolto le foglie e dato una pulita anche alle scale e al locale tecnico, dove si trova la vasca di compenso. Poi abbiamo aspirato la piscina internamente e disposto sdrai, ombrelloni e tavolini. Finalmente posso farvi vedere il risultato finale. Comunque, se vi interessa il Flow 2 Pro di Insta360 oppure la Ace Pro 2, vi lascio i link in descrizione. In questo periodo ci sono anche gli sconti primaverili. Ecco il risultato.